Orsù, spicciati presto, cosa vuoi? L'affare di cui si tratta è importante Lo credo È importantissimo Meglio ancora finiscila Giurate di non andare in collera Lo giuro sul mio onore Punti che non parli del commentatore Siamo soli Lo vedo Nessun ci sente Via Ti posso dire tutto liberamente Sì Dunque, quando è così Allo signor parole La vita che menate È da briccone Temerario, intervisa E il giuramento Non si parli di giuramento Dati occhio Non parlo più Non vi hava padron mio Così saremo amici Fuori un poco Sai tu perché sono qui? Non nessun Ma essendo l'alba chiara Non sarebbe Qualche nuova conquista Io lo devo saper Per porla in lista E vala che sei il grand'uomo Sappi che io sono innamorato D'una bella dama E son certo che mamma La vidi, le parlai Beco al casino Questa notte verrà Zitto Mi pare sentire Odor di femmina Ospetto Che odorato perfetto All'aria mi parvella E che occhio dico Ritiriamoci un poco E scopriamo terreno Ha preso Ritiriamoci un po' Ritiriamoci un po' Ritiriamoci un po'